Un saluto a tutti ragazzi, da Messi91 siamo su Overwatch, sempre in compagnia del buon Lawrence e tenetevi saldi alla vostra sediola o al vostro divanolo o a qualsiasi cosa abbiate sotto il vostro sedere perché oggi è la giornata, today is the day, oggi vedremo una cosa fantasticissima, troppo, troppo, quello che volevo dire è c'è una partita di Overwatch del capodanno cinese nella modalità cattura la bandiera sulla mappa fatta apposta per il capodanno cinese che si chiama Ayutaya, buona visione, va proprio pronunciato così, Ayutaya, se no non è sbagliato, col falsetto, così Fa tanto latina È bionda? Ma le latine che sappia, io non sono bionde Per l'America Centrale Ma non bionda Ecco, si fanno bionde Se li fincono i capelli, no? Sarà che io non ho una cultura sulle latine dell'America Centrale, però non mi pareva fossero bionde Storodo garotto, io dico Si fanno bionde e stanno malissimo Almeno quanto le giapponesi che si abbronzano e si fanno bionde Mamma mia, che immagine brutta vi hai dato con le giapponesi bronzate e bionde Mamma mia Poi sono carotte Passi da sopra? Io ormai ho lanciato, sono stupido Te l'ho chiesto e ho lanciato via la granata sotto, sono stata bravissima Vabbè ma... C'è già una torrettuola Una torrettatrice folle Mi struggo due torrette di simmetra, uccido simmetra C'è Genji in difesa veramente Non devo correre sui muri, non devo correre sui muri, non devo correre sui muri Non devo correre sui muri Ho la tentazione di correre sui muri Voglio correre sui muri Non lo fare No, non per Ho corso sul muro Hai corso sul muro, io ti odio Dai cosa è successo? È stato un istinto L'ho evoccherato, dai Vabbè ce l'hanno, ce l'hanno, è fatta, è fatta Vai simmetra C'è la panza di Rodon che ti protegge La torrettazione a metà È morta Andiamo, andiamo È bello che lo stavi dicendo, non devo correre sui muri Si è corso sui muri Ha preso la vostra bandiera Recuperate la vostra bandiera Alla bandiera Sì, alla fine ce l'ho fatta lo stesso Cacchio Che cosa sbagliata stavo facendo Non so che ho fatto una Non so che ho fatto una Ma sono stato bravo lo stesso No, sei stato bravissimo Però mentre dicevi Non devo saltare sui muri Saltare sui muri Sei stato veramente bravo Bravo Non posso, non ho altre parole Bravo Non devo farlo, non devo fare intanto lo stava facendo Tipo È distinto Non posso far niente Mi viene sempre voglia Beh, non avevano diminuito lo spread dei miei proiettili Perché non riesco a rompereste cacchi di torrette? Hai la bandiera Ho la bandiera E sai che ti dico? Corri D'occhio quello Corri, corri Quello No, mi ha nel mirino Giro l'angolo Ti tanco, ti tanco Ti tanco Ok, ti ho tancato Corri E sono dovuta girare di qua Voi c'è il roadog C'è l'ho, c'è l'ho Corri ragazza Prapparà Fatto Brava Corro, corro Grazie Comunque È inutile Sono il miglior tank del mondo Anche con l'uscio Pensa un po' Anche con l'uscio Perché la locosimmetra stanza C'è l'ho, c'è l'ho Decidere la nostra fare Cioè Credi che mi sono bloccato tutta la ultradia Bravissimo Mi sento da sussedere Praticamente Occhio che c'è un Genji con Una ultra pronta Sto permacherando Per evitare che la lanci Ok, ce l'ho fatta Vai, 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 vai Siamo stati bravissimi Non devo saltare su Mamma mia, non mi aspetta E niente, no, vai, niente Ho perso il boost della corsa Porca miseria Niente, vai Ok L'aspettami Era perché hai scappato via col boost Porcaccia Ma sai che stavo per girarmi? Poi ripeto, no, devo continuare Devo andare, devo andare Mi è venuto da dire Aspettami Mi è venuto da dire Aspettami E' subito Che ti fermi Di solito Mamma mia Bravissimo Aspetti, devo andare Allora, aspetta Devo fare così Ok Adesso qui Io faccio così Io faccio così E voi vi sacrificate Tutti Nel nome del Dio Jankrat Forza Ma che cosa è più d'olio? Perché vedo con un accendino E' vuoto No, ci sono già i miei capelli in fiamme Guarda, guarda, guarda Sono in fiamme Sono in fiamme Oh Ma che carina Che stile Se ci fosse l'olio Andrei in autocombustionissima Aspetta, devo fare questo Io Mi sa che in pesa Non ci starà nessuno Ci sto io, ci sto io Tu corri fortissimo E se c'è simmetra Dimmelo che prendo sombra Facciamo prima C'è una Widowmaker C'è una Widowmaker Ok, si è volata giù Ma sempre Hai visto che bel voletto Gli ho fatto fare? Non ho visto che è morta Però secondo me Non è volata giù Hai gettato un Widowmaker? Sì Non è vero Si è rampinata su secondo me Dio No, aiuto Aiuto Qualcuno mi Aiuto Ha lasciato cadere la bandiera Caccolina L'ho spinta via Ho fatto come te l'altro giorno Può capizzare Niente Colpa mia No Io ho lanciato la bomba per farla esplodere L'ho fatta saltare in avanti È vero che ci si sente terribilmente mortificati Quando accade Mamma mia È bruttissimo Niente No, provo di tenere il junk No, niente Eh, sai qual è Il brutto Che se la perdiamo ti senti ancora più in colpa E infatti prendo sombra Adesso mi impegno fortissimo Andiamo Ma il temo che il problema sia Che non c'è nessuno in difesa qua Tra l'altro Prima non mi ha ucciso Winston Mi ha preso la Widowmaker che ho buttato giù Giù Che non hai buttato giù Perché non è volata giù Secondo me si è rampinata e è tornata su La vostra bandiera è stata riportata alla base Andiamo, andiamo, andiamo Dove sei? Sono qua Sei su? Vai, vai, vai Sto arrivando Vai, vai, vai Vado a prendere quella io Eh, bolemi eh, invece C'è un Winston Perché? Non ho usato l'abilità E forse sei stato vicino a un muro, non so Vai, vai, vai Ce l'ho io? Oh, no Qualcuno mi aiuta ad uccidere sto Koso? Oh, grazie Koso Tutti sti Kosi La vostra bandiera è stata riportata alla base Vabbè dai, siamo partiti Ci voleva Sombra Questa è la modalità in cui ci vuole Sombra Ce l'ho io? Vai, vai Vi ho fatto anche la Ultra Visto che occhio Mi sta sparando questo Maker nel sederotto Corri, ragazza Spingi fortissimo Corri Ma sai che forse è meglio far così però? Perché tu puoi potenziare la corsa Vai, vai, che mi hanno ucciso però Brava! Conviene far così Cioè, se la prendo io Tu adesso hai potenziato la corsa, giusto? Sì Se invece avessi avuto tu la bandiera non lo potevi fare Però sei stati bravi Tu mi fai correre più veloce? No, siamo bravissimi noi Best team ever Ciao Guido Maker, laggiù Scusa, eh cosa? Best team ever Mamma mia Io sto in difesa però No, ci hanno preso la bandiera Chi c'era la bandiera avversaria? Io! Allora se era così Ah no, l'avversaria non lo so Eh, io sto morendo però non muoio E Rodog mi uccide È lì vicino però Rodog Ci dite Rodog Mi ha fatto la ultra Vamo vai Eh, anche lei mi ha fatto la ultra Niente Siamo due a due Che palle però Fai, fai Sì Non sto capendo niente io sinceramente Ho la nostra bandiera Ha lasciato cadere la bandiera C'è, loro hanno la nostra? No, sono tutto il terra Io sto recuperando La vostra squadra Ho la bandiera Ho la bandiera Torno alla banda Vai Tracy Ora in arrivo Brava Tracy Siamo stati braffi Altro che Niente Questa è la modalità di Sombra Io che mi ostinavo Ad usare Junkrat Per tutta la vita E no, ci vuole Sombra Però l'azione migliore L'abbiamo fatta Io e te Mamma mia Lucio Sombra tutta la vita qua Ma fate complimenti Ah Beh, è su Sombra Ok, è la prima volta in tutta la vita Che qualcuno scrive qualcosa di bello su Sombra Vedi un motivo in più per caricare questa partita Cattura la bandiera non è una nuova modalità È presente dall'anno scorso Quando l'hanno inserita per festeggiare l'anno del gallo E quest'anno per festeggiare l'anno del cane Hanno inserito la solita modalità con una mappa nuova Io non ho mai portato video su questa modalità Perché la trovo poco interessante Diciamo così In queste due partite In questi due round Sono successe cose Soprattutto perché ho sbagliato cose Però sono successe cose divertenti Cose che comunque hanno reso interessante questa partita Generalmente se ci si ferma in difesa Non succede un tubo Cioè tu vedi una bandiera per quei 5-6 minuti E basta Quindi non ho mai realizzato video Perché li ho sempre trovati poco interessanti Però vorrei sapere da voi Se vi piace questa tipologia di video Questa modalità Perché se così fosse Potrei realizzare qualche altro video Visto che abbiamo ancora Tre settimane di evento E in tre settimane qualcosa Riuscirò sicuramente a registrare Fatemi sapere sotto voi Cosa ne pensate con un commento Lasciatemi un like E come sempre Iscrivetevi ai vari canali Mio ed Ilaris che trovate in descrizione Ti auguro una buona giornata Un saluto a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti